Musica Vendita e assistenza di accessori e ricambi diesel Concessionaria per la campagna di motori marini, accessori per motori marini, motori marini da diporto, motori marini diesel, motori marini da pesca, motori entrobordo e fuoribordo. È specializzato inoltre nella vendita di strumenti di bordo per navi, motori di trasmissioni, ricambi per motori, ricambi per gruppi elettrogeni, alberi a camme per motori marini e organi di propulsione navale. Musica